E quando si parla di passione, quando si parla di una voce pulita, di un essere proprio degno di questo lavoro, nonché un doctor, parlo di Enzo Criscuolo, no? Come fai a coincidere due lavori? Stavi parlando di me? No, io pensavo che stavo presentando qualche altro amico. No, buonasera. No, vogliamo sapere anche di più di te, no? È vero, è vero. Allora facciamo così, visto che volete scoprire più di me, le persone da casa, dovete prendere questa qua, che è la rivista del Cantiamo Napoli, perché c'è proprio un'intervista fatta a me, praticamente, dove racconto tutte le giornate, come le passo e i vari impegni, diciamo, non solo lavorativi come il canto, ma anche nell'altro senso lavorativo, quindi quello infermieristico, la scuola di musica, perché adesso sto cercando di imparare a suonare la tastiera, che è uno dei miei sogni. E poi un po' la palestra, che saluto, anzi, gli amici della Living Club delle Via Annunziatella a Castellammare. Poliedrico al massimo, come fai a coincidere tanti settori, quello della musica, quello anche da musicista, perché te ami comunque lo strumento musicale, il piano, vero? E poi il tutto lo porta anche ad essere un bravo infermiere. Scusami, ma io ti ritengo un doctor sempre, un dottore, perché lo sei. Guardate che stile inconfondibile quello di Enzo Criscuolo, quindi per scoprirne di più mi raccomando di prendere in considerazione. Anzi, io vi dico ancora un'altra cosa importante: la distribuzione è gratuita del periodico mensile Cantiamo Napoli. All'interno tante belle sorprese, quindi conoscerete ancora di più i vostri beniamini. Che dire, Enzo, invece questa sera cosa ci canterai? Beh, canto una canzone tratta dal mio disco Con la musica nel cuore, mentre stiamo lavorando a pezzi nuovi, ma non possiamo ancora dire nulla. Gli autori, che ormai già si conoscono comunque anche su internet, sono Tony Aprile e Piero Palumbo, che saluto. Gli arrangiamenti saranno affinati a Nino Danisi, ma poi per il resto del brano sarà tutto da scoprire. Questa sera porteremo una delle mie hit, che è Sole dei giorni miei, scritta da Massimo Arciello e Giuseppe Turco, senza offese, con gli arrangiamenti del maestro Nino Danise. Cosa dire? Buon ascolto a tutti quanti. Buon ascolto a tutti, quindi insieme ad Enzo Criscuolo, ma soprattutto invitiamo i nostri amici a raggiungere questo luogo bellissimo, Villa Gran Bruro. Ho già detto, la pizza 2 euro il mercoledì, pizza più bibita, quindi tante cose, prezzi davvero non allettanti, prezzi modici per tutti, quindi scegliete sempre le vostre cerimonie, i vostri eventi stupendi, di trascorrerli sempre qui a Villa Gran Bruro. E poi spesso ci siamo anche noi artisti, che veniamo a trovare Ciro, che salutiamo con un bacio forte forte a lui e famiglia. Infatti, diciamo insieme quindi, Cantiamo Napoli! Innamorati te, se tutto bene casa posso andare, sta vita mi sta sulla mano a te, perché mi fido solamente te. Mai mi stancherò di amarti, giuro, mai mi stancherò, nessuno mai piglia sto posto tuo, perché sei solo tu l'anima mia. Averti addosso come una camicia, come un cellulare, come le mie scarpe, come un fazzoletto estesi nel mio letto, fare tutto quello che volissi tu. Averti addosso pure in una vita fatta d'amore, di un dolce dolore, e respirarti pure e non trovarti nei miei pensieri, dove vivi tu, dove vivi. Sole dei giorni miei, hai messo la passione dentro me, e non so amare altro dopo te, non voglio mai deluderti. Averti addosso come una camicia, come un cellulare, come le mie scarpe, come un fazzoletto estesi nel mio letto, fare tutto quello che volissi tu. Averti addosso pure in una vita fatta d'amore, di un dolce dolore, e respirarti pure e non trovarti nei miei pensieri, dove vivi tu, dove vivi tu, dove vivi tu. Averti addosso pure in una vita fatta d'amore, di un dolce dolore, e respirarti pure e non trovarti nei miei pensieri.
pensieri, dove vivi tu, dove vivi tu. Averti addosso come una camicia, come un cellulare, come le mie scarpe, come un fazzoletto.